Eri il re strano del negozio di piercing, tutte le ragazze pensavano di poter cantare, ma in realtà non sono poi così. Non capisco, sembri un uomo, parli come un bambino, ma com'è che la tua canzone è in una pubblicità di Coca-Cola? Pazzesco, non capisco, il tuo gusto una volta squisito. Cos'è successo a Brooklyn? Cos'è successo a New York? Che fine ha fatto la mia scena? Che fine ha fatto il punk rock? Mi hai chiamato la regina della scena del centro, piccola, come cazzo vorresti cambiarlo e poi rimpiazzarmi? Non capisco, sono così illegittima. Dimmi, è stato perché non ero platino nei gioielli? Forse pensavi che fossi una ragazzina un po' sfigata, vero? Stefani fai schifo, so che stai vendendo 20 milioni, avrei voluto vederti quando ti abbiamo fischiato a Williamsburg. Sei ferita, so che le mie parole non ti fanno male. Ti vedo andare in giro con le tue perle, pensando di essere la numero uno. Sei così divertente, perché tesoro non lo sei. Che fine ha fatto Brooklyn, l'ultima frontiera? Dicono che potresti farcela ovunque se ce la fai qui, ma dove? Nessuna magia è nell'aria. Cos'è successo a Brooklyn? Cos'è successo alla nostra scena? Siamo tutti impazziti per Gaga? Ricordi quando le strade erano pericolosi? E noi siamo nati cattivi. Siamo nati cattivi? Punk rock, punk rock. I ragazzi si prendevano a pugni in faccia e le ragazze camminavano intorno sciupate. Tutti hanno passato una buona notte. Tornano alla luce del sole. Punk rock, rock, rock.